Sono stato appena carezzato sulla testa, come si fa a un caro amico cane a cui si vuol bene più che a una persona, da tali e così importanti parole che mi hanno intimidito e immediatamente mutato in un umilissimo lombrico invertebrato. Già vivo immerso nei pascoli, nei campi, nelle praterie, nelle foreste con un senso ritrovato di rusticità. Mi son scavato una certa fossa che potrei definire spaziosa galleria, dove all'oscuro di tutto mi muovo, mangio, terriccio, concimo piante e abito. Mai avrei immaginato di scorgere in me tanta purezza e beltà d'animo. Credetemi, non esagero a definirle incommensurabili. Un esempio per tutti noi uomini, anzi forse dimenticavo ancora l'umbricus terrestris.